Oh mio dio, oh mio dio, oh mio dio Bella a tutti i pescioni e bentornati sul mio canale Siamo su una nuova serie, siamo su Happy Wheels E essendo su Happy Wheels non può mancare la giusta dose di ignoranza Ok siamo pronti Sì sotto gli occhiali da sole ho i miei occhiali altrimenti non vedrei un cazzo Possiamo andare a giocare Mettiamo i livelli più votati Così troviamo quelli più fighi Vediamo subito il primo, Godwin the Goat Vediamo un po' di che cosa si tratta Ma che cos'è, ma che cos'è, una storia? Oh mio dio siamo una capra Che cosa sta succedendo? Mi sento tanto Heidi, anche se Heidi non era una capra C'è un'altra capra nera Ora ce la inculiamo se ci riesco Ok non ci riesco, andiamo avanti Ecco qua, questa ce la siamo quasi inculata Questa è piccola, pedofilia, dai Come la sfondo alla porta? Con shift, posso dire incornate, dai Stiamo a fa' capocciare Spettacolare Messo il gioco mi fa diverti troppo Dai però evitalo, grande Allora, lectfusspass Ok non me ne frega un cazzo della storia, va bene? Però forse dovrei leggere per sapere come andare avanti nella storia Ah Forse devo saltare su questo schifo di Di scatola Oh c'è un trenino che passa Oh mio dio Sì ci sono arrivato, grande Shift, shift Non trovavo shift sul mio computer Va bene C'è del disagio E si vede Comunque C'è un topo a cavallo A cavallo Che sta guidando un cazzo di treno Io non riesco a saltare sopra questo tetto di merda Sì infatti Sono un coglione Sono un coglione Comunque sta cavallo mi sta da fastidio perché va troppo lenta Guarda quest'altra sta a fare il criceto Crede di essere un criceto Che carino Comunque dovrei leggere le cose perché sennò Non so cosa devo fare Anche se in questo momento l'ho capito Perché sono il giocatore più forte al mondo di Happy Wheels Non è vero Cosa sta succedendo E È incontrollabilissimo Vaffanculo mi ero per cazzo sto livello Ok era un livello di merda Facciamo un altro Game Adventure non lo voglio fare Vediamo The Virus Ma che cos'è Ma è possibile che non riesco a trovare un gioco oggi Facciamo Dash e sghetto Dai Andiamo a sparare il ghetto Perché Perché non trovo livelli Cosa è diventato Happy Wheels Guarda questo che ride Ma che giochi di merda Vediamo Game of Games Questo qua è il gioco dei giochi Se fa schifo ti denuncio Ecco qua Ma perché non c'è un classico gioco Ah ma perché questo è preso dal trono di spade Allora Press Base Work with Wu e S Recommended Use the mouse for introation Have fun Ma vaffanculo Vediamo pure sto livello di merda C'è un classico livello Su Happy Wheels Eh Ropswing Su Ropswing Sono un drago Regà Questo ce lo mangiamo sto livello Dai E regà Partiamo benissimo Press Ecco qua Si è già spezzato le braccia Ma cosa Vai vai Non fa niente Con una siamo più forti Ok Si è infilzata Regà Giuro che so forte sto gioco È l'emozione della telecamera Ok Aggrappati Grande Bravissimo Ui Su next level Ma dai Questo Ropswing è facilissimo Ok ok Stiamo volando Oddio Si è spanato tutto Eh Sto aspettando Vai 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 Ci sono gli arpioni Ho vinto Sono anche abbastanza semplici Se devo essere sincero Quando trovo un livello giocabile È facilissimo Mi sembra giusto Proviamo il Pogoninja Questo qua è bello Te lo dico io Vi dovete fidare quello che vi dico Pogoninja Si Mamma mia Ci ha rotto il culo Mamma mia che cazzo Merda Queste cose ho scarso proprio sull'impossible Si vede Ma perché altro perché mi lagga Cioè immaginatevi che computer che c'ho Se mi lagga Happy Wheels Perché sto a registra Dai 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 Oh come l'abbiamo inculato Succhiami le palle Merda Però adesso non riesco a salire là sopra Sarebbe una cosa brutta Ah che hai sbagliato frecce No ok Non sono capace Vittoria 20 secondi 11 Boh Mi sembra un giusto tempo Per superare questi livelli Speed run Questi qua pure Sono forte Non è vero Oh Ma che cazzo Sti arpioni del merda Salta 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 Orco 2 Guarda come si è appicciata Dai staccati Ce la fai Ce la fai Grandissimo Oh Sì abbiamo vinto Ma come l'abbiamo superato Questo livello Ma come l'abbiamo superato Exit menu Andiamocene a fare subito un altro Spike fall extreme Ci sta anche uno bello spike fall Ecco qua Gli ho perso Questo bisogna Prendersi il proprio tempo Per capirlo Ah per poco Ce l'avevo quasi fatta Mi scuso per l'inquadratura un po' alta Ma Non sapevo come posizionare Porca Eva Che cazzo Amazing Non riesco più Non riesco ad arrivare oltre da amazing E adesso ho fatto proprio uno schifo Attenzione ce la stiamo facendo Oh Crisi Cazzo Ce la facciamo Ce la facciamo Manca poco Ma mi si è dato troppa spinta Merda Ah Impossible Cazzo Ce la stiamo facendo Ma sento una volta buona Oh Che cazzo Si è incastrato la testa Il corpo Il torace Che schifo Che è successo Non l'ho capito Ho paura Mamma Vienimi a salvare Da questo schifo Per cazzo Sempre là Ok ragazzi Me la sento Me la sento Si A caso Dex Tu meno Facciamoci Altri livelli Proviamo kill your boss Dai Probabilmente in questo livello Dovremmo uccidere il nostro capo You are a hobo Because you are freed Mamma Ne merita un cazzo Come faccio a ucciderlo Easy Però mi pare che sono morto più Per capo mio Non mi sembra una bella cosa Lo potevi scrivere Dovevo premere Z Dai che l'ho grabato Perché sta a morire anche un altro Insieme a noi Oh Quanta gente si sta a suicida oggi Abbiamo sbattuto sui camion Non è il senso che ce lo siamo scopato Anche se non mi dispiacerebbe scoparmi il capo Perché ci dà più soldi E possiamo anche ricattarlo con la moglie Poco fight Questi qua Scusami Se è un poco fight Perché mi fai scegliere il personaggio Andiamo di Indiana Jones Dai Ok ma se è un poco fight Perché non prendiamoci proprio il poco Man Poco man Quindi in questo modo Basterebbe saltarli Giusto? Ho messo in pausa per sbaglio Minchia Un'accetta nel culo Non è un'accetta È una lancia Questo mi vuole uccidere con l'ananas Infatti credo che Non esistono più killer bravi La gente va a cita in giro con gli ananas Stole Yuvan Mi ha rubato qualcosa Yuvan Cazzo me Venera di mia moglie Dai ci manca l'ultimo Oh Boom In faccia E anche questo di ora L'abbiamo superato Easy Easy Facciamo un voltro Voltro non sono molto capace Però Per voi Questo ed altro Non so neanche come si fa Andare indietro con le mani Ok in questo modo Riesco a prendere le palle Tua madre sarebbe bravissima Non ci riesco Ok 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 me la son messa davanti In questo modo è più semplice L'ho lanciata indietro Sono un coglione You're dead Minchia Breaking ball Person E che cazzo mi frega Mi deve perso Due palle Ottimo Oh Ma devo fare il canestro No Morto Minchia ma Sta Come si chiama Quella che canta Breaking ball Anna Montana No Magisarius Vabbè C'è Ha rotto i coglioni Con ste morti Con sta Breaking ball Nada E che stiamo a fare Dai dai Prendi la palla Ecco qua Sono morto Fancula Poi questi occhiali De merda Non ce n'ho Cazzo Oddio l'ho ripresa al volo Oddio ma è tutto più chiaro Senza occhiali Oddio è bellissima la vita Senza occhiali Ti pare che Devo morire Oddio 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 Ok gli ultimi livelli Li faccio Provando a scrivere Il mio nome Essendo comunque Un nome abbastanza Comune Vediamo se Troviamo qualche livello Beh Mut Mal Kaken Va benissimo Selezioniamo Il padre O la bicicletta Perché è uno Dei miei personaggi Preferiti No toilet Papier No Non c'è la carta Tu madre Ma che livello di merda è Ma perché poi Ah ma quello è uno stronzo Oh mio dio È un coltello in realtà Però Fa da stronzo Diciamo Io non riesco a muovermi Perché poi esplodo Sulla tazza Non l'ho capito Ma mi sto divertendo tantissimo Anche se non sembra Dai ce la possiamo fare Girati No No Merda Merda Come funzionano Questi tasti di merda Das Paris of Toilets E poi non sono riuscito a leggere Credo sia tedesco Comunque Aspetta Non mi ricordo in che lingua Tipo No Devo controllare Non mi ricordo in che lingua Matta vuol dire merda Sarà proprio il tedesco forse No Mi sono castrato Minchia che spaccata Cosa sta succedendo Vai Colpo di reni Sì Andiamo Sì Ehi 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 Vai Vai Sta tremando tutto Vai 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 Ehi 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 Si è incastrato Si è incastrato Il pezzo di merda Fra le due carte igieniche Vabbè Vaffanculo Vediamo se ce ne sta un altro più figo Se no Ci saldiamo Però deve essere scritto Ah vedi Ah vedi Questo è fatto apposta per me Eh Si capisce subito Ci ha messo Ci ha messo più t Ah guarda che bel livello Infatti Mamma mia Che bel livello Ti voto anche 5 stelle Da come si fa a votare Vota 5 stelle Ah devo essere loggato Non fa niente Non mi loggo Dai un ultimo livello Se no Mettiamo What the fuck What the fuck Yes Questi sono i livelli Che mi piacciono Quelli dove non devo fare Un cazzo Dove il mio cuore Fa tutto Perché noi facciamo Tutto con il cuore E intanto Il livello è finito E niente ragazzi Per questo video è tutto Ho provato a portare Questo nuovo gioco Se vi è piaciuto Lasciatemi un like E un commento Iscrivetevi se non siete Ancora iscritti Il video è finito Andate in pace